vestiti che non si sporcono mai e fanno rotolare via il bagnato non un sogno ma realtà è tutta opera di una start up della silicon valley di nome silik che ha messo a punto un materiale nanoscopico estremamente idro repellente che non assorbe alcun liquido macchie di vino ketchup e aloni di sudore saranno dunque solo un vecchio ricordo grazie a questa nuova collezione di capi d'abbigliamento fatti di stoppe che respingono l'acqua in pratica il materiale progettato in scala nanoscopica per repellere gli atomi di idrogeno crea un'altissima tensione superficiale con questa tensione le molecole d'acqua si comportano come sfere rotolano via dalla superficie del tessuto felici come una pasqua